Juve Domo-Piedi Mulera Prima vittoria stagionale per la Juve Domo che al Curotti supera per 5-1 il Piedi Mulera Il primo sussulto del match dopo soli 30 secondi di gioco Il destro di Lopardo dal limite termina di poco alato Al nono si fanno vedere gli ospiti Cross di Gianni, testa di Viscomi, palla sul fondo Occasionissima per la Juve Domo al ventesimo Proni verticalizza per Cabrini che si invola verso Rezzonico Olioli è fondamentale ed il recupero salva la situazione Al ventisettesimo si sblocca la partita Lopardo lancia nello spazio Cabrini che con un preciso diagonale Porta in vantaggio i suoi Quattro minuti dopo la scena è tutta per Mirgen Proni Un vero e proprio gol d'autore il suo Il gol che vale il 2-0 per la Juve Domo Provano a reagire gli ospiti Cross di Ceschi, testa del giovanissimo De Giuli Classe 2003, hanno tanti giovani messi in campo oggi al piede di Mulera Palla alta sopra la traversa Poco prima del classico te caldo dell'intervallo Presunto il contatto in aria tra Gianni e Proni Il direttore di gara non ha dubbi Ed ammonisce la punta di casa per simulazione Neanche un minuto dall'inizio del secondo tempo E la Juve Domo cala il tris Difesa del piede di Mulera colta di sorpresa E per pesce non ci sono problemi a siglare il 3-0 Al quarto d'ora il piede di Mulera Con Boscolo alla palla per riaprire la partita Gattone è decisivo e tiene la porta inviolato Ancora Juve Domo in avanti Proni per trunfio Rezzonico si distende e respinge Un minuto dopo è ancora Proni Show Ieri manca di poco l'appuntamento con il gol Alla mezz'ora telefonata di Lipari Gattone risponde presente Il piede di Mulera accorcia le distanze al trentacinquesimo Siluro ricorcia dalla distanza E questa volta per Gattone non c'è nulla da fare Al quarantesimo la Juve Domo fa poker Punizione di Ciano da Limine Che non lascia scampo a Rezzonico Al novantunesimo nell'ultima azione della partita Il diagonale di Falcioni vale il definitivo 5-1 Grazie mille